Figlio di Bob Dylan con Nothing But The Whole Wide World Bravissimo, molto bello questa canzone, ma bella è quella di prima Me l'ha segnalata il maestro Alex Farolfi che l'ha visto da Dave Letterman Oh, sta diventando rock alla vecchiaia, meno male Due messaggi al volo, uno spostatore che si chiama Debe Che ha firmato con il suo numero di matricola Sì, perché tutti firmano col numero di matricola A volte non danno il vero nome, danno un nickname Che è molto contento perché abbiamo menzionato questa cosa di Camerone Evidentemente un ex legionario E poi un altro, Marco da Roma che dice La legione marcia a 88 passi al minuto Che è un passo spedito No, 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 al contrario Dovete sapere che nelle parate militari L'esercito regolare marcia a 120 passi al minuto Ah, qui la notiamo Sì, no, 120 passi è un po' più veloce Nel senso, il passo da 88, perché è a 88? Perché non è il passo dell'esercito regolare È il passo dei re, degli imperatori È il passo letto È quel passo determinato a altero Un uomo basso Finisce alle 23 e 30 Tutto il resto puoi anche non guardare No, anzi, lo devi guardare Nella parte finale, nella parte finale C'è questa nostra piccola mezz'oretta Sì Una volta finito noi Va in onda questo programma Che si chiama Fino alla fine del mondo Che ogni venerdì sera regala un documentario Su qualche impresa sportiva Quello di questa sera si intitola My Desert Happiness È della storia di una ragazza tedesca Che va in Africa a correre la Maratone de Sable E quindi è il tuo destino Tu questa Sono illuminati Tu devi guardare questo E poi devi pensare A questo luogo Il deserto Senza ombra Il vento che soffia Nessun rumore Il silenzio Non hai bisogno di niente Dio Il tuo sacco a pelo Il tuo zaino L'acqua da bere E vai Corri Forte Senza la droga Capisci? Non è Non è che dici No Si fanno gli acidi da piccolo Così Il cat Il cat L'avevi visto? Sai quella droga che masticano A Gibuti A mezzogiorno A mezzogiorno Basta Non viene più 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 Abbiamo finito Era DJ che in Italia Ed era Aldo Rocke Fino alla fine del mondo Ciao a tutti Grazie Giovanni Forte Per confiutere il contrario Ciao a Aldo Non lo faremo più Saldo Esatto E canto no Grazie a tutti.